Sicura. Dov'è finito? Super mossa a sorpresa da tunnel! Armadillan! Non capisci! Romeo vuole che tu combatta contro di noi! È lui il cattivo! Ma si è comportato davvero amico con me per ora! Meno chiacchiere, montagna di muscoli! È ora di distruggere i super pigiamini e di conquistare la città! Un momento! Intende dire di proteggere la città. Sottigliezze! Fa quel che ti dico! Sono io la mente qui! Romeo rimarrà sempre un malvagio. Vuole solo che tu sia il suo aiutante forzuto. Ma sei tu il mio aiutante! Io? Il tuo aiutante? Mai! È per questo che ti sto usando. Voglio dire, ci aiutiamo a vicenda. Tu mi hai imbrogliato! Sei davvero un malvagio! Io non sono l'aiutante di nessuno! Sono Armadillan e sono un vero eroe! È finita, Romeo! Ehi, che stai facendo? È l'ora della super rivincita dell'aiutante! Robot, mi puoi aiutare? Sì, ci devo pensare un po'. Robot! È ora di fare giustizia! In stile Armadillan! Colpo suonante! Guardate che cosa ho trovato sul vostro aliante! È ora di confessare, pigiamini! Come hanno fatto a finire lì? Qualcuno vuole incastrarci! È vero! Per favore, credici! Mi dispiace, ladruncoli, visto che sono l'unico eroe della città, devo consegnarvi alla giustizia, in stile Armadillan! Armadillan, fermati! Non vedi che stai facendo più danni che altro? Ops, io non volevo, ma non mi fermerò finché giustizia non sarà fatta! Cerco di portarlo via! Voi due scoprite chi sta cercando di incastrarci! Super Gazza Velocità! Armadillan, da questa parte! Gatto Boy, vieni su! Super Gatto Mosso! Pigia Robot! Controlla le telecamere di sorveglianza del negozio prima del nostro arrivo. Ottima idea. Se riusciamo a dimostrare ad Armadillan che qualcun altro è entrato, si convincerà che siamo innocenti. Il ninja della notte! Dobbiamo farlo vedere ad Armadillan! Scappate pure! Ma non riuscirete a nascondervi, pigia ladri! Almeno non abbiamo problemi a trovarlo. Pronti ad arrendervi, eh? Non confesseremo mai un crimine che non abbiamo commesso. Vieni a vedere. Un soffio, un altro soffio e... Hippie-pau! Jackie Guizzanti qui si mette male! È escluso che i lupetti possano gestire il vento meglio di me. Super fiume di gufetta! Continuate a ululare! Aiuto! State attenti! Non volevate mostrarci una novità? Io non ho ancora visto niente! Il nostro nuovo potere è fortissimo! Non è affatto un nuovo potere! Nulla può battere le piume di gufetta! Nulla può battere le piume di gufetta?
E se invece fossero piume di lupo? Penne di lupo? Credevo si chiamasse pelo. Ho un piano, ma voi non siete abbastanza intelligenti per capirlo. È luposo, è geniale, è inarrestabile! Davvero? Sì! Voi non dovrete fare altro che costringere Gufetta a lanciarvi altre piume. Credetemi, è geniale! Avevi proprio la forza del vento! Bam bam! E loro facevano... Era necessario fermarli. I lupetti cercano sempre di distruggere tutto. Ma hanno conosciuto le piume di Gufetta! Gliela faremo vedere. Kevin, Howler, recuperatene altre. Come? Facile! Ehi, Pennuta, da questa parte! Vorreste combinare altri guai? Sì! Pigia Robot, mostraci il parco giochi! Ma che cos'è? Un macigno? Guardate! Va a zig-zag e ha appena girato l'angolo. Quello non è un macigno qualsiasi. Andiamo! Dobbiamo assolutamente fermarlo se non vogliamo che distrugga tutta la città. Alla gatto mobile! Chiunque sia stato è davvero fortissimo. Muscoli da super geco! Ma che cos'è? Super udito gatto! Lassù! Il macigno! State indietro, me ne occuperò io. Questa sì che è proprio un'entrata in scena in perfetto stile Armadillan. Niente male, eh? Chi saresti tu? Io sono Armadillan, il nuovissimo eroe della città. È solo un bambino, proprio come noi. Veramente è un po' troppo grosso come bambino. Che significa il nuovissimo eroe della città? Ops, scusatemi. Devo ancora abituarmi ai miei fantastici superpoteri. È per questo che hai fatto tanti danni? Sì, sono davvero desolato. È per via della mia mossa distintiva. L'ho chiamata Rotolata Tuonante! In perfetto stile Armadillan! Ci sto ancora lavorando. Che strano. Non hanno toccato lo shuttle. Andiamo a dare un'occhiata. Per tutti i rettili. Guardate chi c'è. Sì, molto divertente. Fateci scendere, forza! Perché? Non è bello stare lassù? Io direi di lasciarli così. No! Ehi, ma si può sapere come siete finiti lassù? È tutta colpa sua! Le sue falene mi hanno rubato le palle appiccicose. E i suoi mini ninja mi hanno rubato il Luna Magnete e il Luna Board. Hanno organizzato una rivolta contro di noi! È normale, visto il modo in cui li insultate e li maltrattate. Mi sembra come un film, La vendetta dei ninja falene! Ora però fateci scendere, va bene? Oh no! Sono tornati! Presto, fateci scendere! Ma non ci metteremo certo ad aiutarli, vero? Quei due sono i cattivi, l'avete dimenticato! Avanti, Geco, siamo eroi, aiutiamo sempre chi è in difficoltà. I ninja falene fanno sul serio! Attenti! Tranquilli, ragazzi, ci penso io! Muscoli da super Geco! Super Pigiamini, noi siamo ancora qui! Sì, giusto! Bisogna farli scendere! La situazione è pericolosa! Ali da Super Gufetta! Super Gatto Velocità! Ecco, siete salvi! Contenti? No! Quegli infidi ribelli hanno ancora le nostre cose! Se sono vostre, allora andate a riprendervele! Stai scherzando? Ma non hai visto quanti sono?
Indizio numero uno. Cresce nell'acqua e nell'aria risplende. Il suo sbocciar da questi due elementi dipende. Ah, un altro indovinello! Qualcosa che ha bisogno di aria e di acqua per sbocciare. Un fiore! Sorvolerò la zona per cercarlo. Vado! Uno splendente fiore di loto! Sì! Bravissima! Grazie! Forte la mia discesa in picchiata! Niente male, eh? Mi sto divertendo! Qual è il prossimo indizio? Una specie di mappa del tesoro ninja e una stella ninja in un punto preciso! Meglio trovarla prima che i mini ninja distruggano la città! Le mie super ali saranno utili! O dovrei dire... super utili! Chi è la grande gufetta? Io! Trovata! La stella ninja! Forza, ragazzi! Dritti per Main Street e poi a sinistra! Ah, aiuto! Che spavento! Dunque avete capito il primo indizio! Fortuna del principiante, non vincerete mai! Ah, se solo i mini ninja avessero le ali! Oh, hai notato che i mini ninja non stanno neanche provando a capire gli indizi? Sì, si limitano a seguirci. Perché pur di vincere tentano di imbrogliare. Andiamo! Sei sicura che sia il posto giusto? Assolutamente sì! Super gatto a velocità! Dentro non c'è! Chissà, forse è sotto? Siamo arrivati prima noi! Super gatto a velocità! Muscoli da super gecko! Oh! Sì! Che cos'è stato? Allora siamo d'accordo, mini ninja! Povera lucertolina! Forza, andiamo! Mini ninja! Come svolazzanti! Qui servirebbero i muscoli da super gecko! Non preoccuparti! È tutto sotto! Controllo! Io non servo! Hanno tutto sotto controllo! E comunque ho un lavoro da finire qui! Ehi! Lavoro finito! Basta, papà appiccicosa, ninja della notte! Eh? Uno strano rombo ha scosso tutta la montagna! Ah, niente di cui preoccuparsi! Che succede? Il vostro amichetto verde ha tappato le mie fontane appiccicose! Ma la papà appiccicosa trova sempre il modo di uscire! Che cosa significa? Vi piacciono le esplosioni vulcaniche enormi? Dove un mare di pappa appiccicosa cola giù per la montagna e inonda tutta la città? No? Non vi piacerà per niente! La lucertolina mi ha fatto un favore! Non ci avrei mai pensato! Eppure sono io il cattivo! Gecko! Tranquilli, ragazzi! Ho fermato i getti! È tutto a posto! Attenzione! Non mi piace! Questo non mi piace affatto! Che stai facendo? Ora vi farò vedere chi ha le qualità che servono ad un eroe, dandovi una lezione! Questa mi sembra proprio una frase che direbbe un malvagio. Calmo, Gecko. In fondo è solo un bambinone. Non sa a cosa va incontro. Ancora. Dobbiamo fermarlo, e subito! Farò in modo che mi insegua. Gecko, pensi di riuscire a farlo smettere di rotolare? Gufetta, tu devi intrappolarlo con le tue piume. Così magari riusciremo a farlo ragionare. Ehi, Armadillan! Prendimi se ci riesci! Ti prendo e come! Eccomi, sono qui!
Oddio, c'è una macchina! Non ci volevi dare una bella lezione? Adesso vedrete! Non ne sarei tanto sicuro, bambinone! Muscoli da super gecko! Adesso ci penso io! Piume da super gufetta! Preso! Ottimo lavoro, ragazzi! Quindi è super forte, è super corazzato e sa anche scavare i tunnel! Pensate ancora che non sia bravo! Molto presto diventerò l'unico vero eroe di questa città! Squadra di mini ninja, siete pronte? Pronti a fare cosa? Pronti per la partita finale per la quale ci siamo allenati finora! Spiaccicare il vostro quartier generale e bloccarlo per sempre! Oh no! Hanno preso la gatto mobile! È il momento dell'eroe! Gatto Boy! Con la tua super velocità ferma i mini ninja sulla strada, mentre Gecko raggiungerà il quartier generale! Spazziamo via questa spazzatura! Per deviare le palle appiccicose! Ricevuto! Muscoli da super gecko! Non restate lì fermi come tanti bambolotti babbei! Se non riuscite a passare dal cancello, passate oltre il cancello! Gatto Boy, presto, in difesa! Maldestrici trulli! Ci penso io! E con un bel tiro, quartier generale, addio! Pensaci tu, Gecko! Tutto il mio genio per renderli estremamente deliziosi, ma c'è un piccolo effetto collaterale. Beh, a dire il vero, gigantesco! Che cosa hai in mente, Romeo? Ho intenzione di far mangiare i miei croccantini ad ogni animale domestico della città. Avrò la mia armata di animali giganteschi per conquistare il mondo! Non riuscirai mai a farlo! Questo lo dite sempre. Guardate qui! Ora seduto, Lucertosauro! Padrone, il laboratorio. Wow! Ti prego, non dirmi che li ho lasciati nel laboratorio. Ah-ha! Eccoli qui, croccantini rimpicciolenti! Sì, vieni a giocare, Lionel! Non ci contare, Lucertolina! Aspettate, è di nuovo un mostro super spaventoso. Gofetta, prendi i croccantini rimpicciolenti. Ora lo fermeremo. Andiamo, Gecko. Super gatto! Fermi! Ma quello non è un mostro. È Lionel, il mio amico. Non più. Guarda che razza di zanne. Fatemi parlare con lui, posso risolvere tutto. Dov'è il mio piccolo Lionel Lou? Visto? Mi riconosce. Adesso vuole solo distruggere tutto! No! Vuole solo giocare con noi! Gufetta, attenta! Ali da super gufetta! Muscoli da super gecko! Bella presa! Ok, super gatto velocità! Lo prendo!
Una palla lunare! Ciao, pigiamini! Che state combinando? Non dire nulla. Il solito giro di perlustrazione per combattere il crimine notturno. Invece a me sembrava che stesse andando in un posto preciso. No, noi stavamo solo facendo un giro. Dobbiamo tenerla lontana dal museo. Magari, mostrandole qualche mossa. Forte! Ehi, Lunetta, vuoi giocare? Va bene. Che cos'ha questa palla? Energia lunare! Non riesci a prenderla, pennuta? Ha preso la scossa! Fate presto! Jaco! Sulla collina, a triangolo, le statue sistemate saranno. E a mezzanotte, la notte del gatto inizierà. Questo modo di parlare sa un po' di vecchio. Questo libro deve essere stato scritto centinaia di anni fa. E se fosse solo una favola? La gatto Abi... Gatto Abi... Hai sentito anche tu? Voci di gatti del passato. Lo sapevo che era vero. La mia gatto velocità sarà 5 volte più forte. Potrò vedere al buio. Otterrò dei baffi super sensibili. Parlerò l'antica lingua del mio golio. Esiste una lingua del genere? Oh? Certo che esiste. Prendi le statue. Nascondile. Super pigiamini, che state facendo? Niente di speciale, vi guardiamo giocare. Vuoi provarci tu, gatto boy? Oh, veramente adesso non posso, gufetta. Sono impegnato con la... gatto abilità. Magari vuoi fare una partita tu, Jaco. Io? Non lo so. Sembrerebbe... elettrizzante. E dopo potrò conquistare il mondo! Niente super pigiamini? No, se non troviamo un modo per fermarlo. E che vorresti fare esattamente se ogni volta ti rimando indietro? Addio, pigia pesti! Così non vale, Romeo! Forza, torniamo indietro e sconfiggiamolo! Questo ti ha già messi nei guai la prima volta. Perché hai tutta questa fretta? Sì, non abbiamo un piano. Sei partito all'attacco e ora siamo finiti al punto di partenza. Dobbiamo restare uniti. Romeo stava per fare del male a quel gatto. Dovevo fare qualcosa. Ora andiamo! Sta fermo dove sei, Romeo! Di nuovo voi? Robot, butta via la spazzatura! Nessuno butta via i miei amici! Aspetta, Gatto Boy! Gatto Boy, fermati! Super Gatto Velocità! Funziona, telecomando! Che hai combinato? Non era questo che intendevo con restare uniti! È tempo di rispedirvi indietro da dove siete venuti, pigia pesti! Beh, ancora qualche piccola modifica e il mio raggio riavvolgitore sarà finito! Proprio come voi, super pigiamini! Ancora un tentativo, ragazzi, vedrete! Questa volta ce la faremo! No, essere frettolosi non aiuta! Dobbiamo trovare un altro modo per affrontare Romeo! Gufetta ha ragione! In fondo non sappiamo ancora niente di questo raggio riavvolgitore! Non c'è tempo! Se completa il marchingegno saremo davvero nei guai! Andiamo! Ehi, che ne dite di utilizzare quei bidoni? Sì! Dai! Sarà rischioso, ma non è detto che non possa divertirmi un po'. Pronti? Arriva! Dritto a canestro! Super gatto velocità! Ehi! Più piano! Troppo veloce! Piano! Come dite? Sono troppo veloce? Beh, forse è vero! Attenzione! Ah!
Boy, fermati! Hai colpito Gecko! Oh no, Gufetta, attenta! Oh! No! Questo non doveva succedere! Luna! Gecko, Gufetta, non Luna, mi abbandonate! Luna! Oh oh! Anche i tuoi pigiamichetti sono stati lunatizzati! Oh, ma che peccato! Non vincerai così facilmente, Lunetta! Credo di aver già vinto! Tranquilli, ragazzi! Risolverò questa cosa! Esercito di sottomessi, prendetelo! Luna! E ora tocca a te, Gatto Boy! Luna! Sono sbucati fuori dal nulla! Specialità del giorno? Dolcetti super appiccicosi! Oh, io preferivo i dolcetti normali! Nuovo pallone per la palestra! Che facciamo? Gufetta, tu sei la nostra attaccante, sei... sei fuori gioco! Loro sono molto veloci, mentre io sono... bloccata! Verso la palestra! Oh! Ma così in pratica non puoi correre! Posso farne a meno! Super Pigiamini, la vostra attaccante è sempre in partita! I mini ninja sono tanti! E il ninja della notte ha un piano preciso, guarda! Tu scoprilo! Io aiuto Gufetta! Lucertolina, sei stato bravo a raggiungermi! E ora provaci di nuovo se ne sei capace! Ehi, torna qui! Però, lui da quassù poteva vedere tutto! Ma quanti sono nella loro squadra? Tranquillo, ci penso io! Spiacente, ragazzi, ma sono di nuovo in posizione! Hai preso posizione e da lì non ti sposterai per adesso! Pronti, mini ninja? Segnate un altro gol appiccicoso! Grazie a questi dispositivi, i carri si trasformano in robot diabolici, controllati solo dalla mia mente! I miei nuovi robocarri domineranno le strade e spaventeranno tutti! Nessuno oserà più uscire di casa, così io conquisterò il mondo! Mentre io solcherò gli oceani come un vero ninja pirata! Ninja che? Ho sempre sognato di diventare un lupo di mare che semina razzie ninja e malvagità piratesche viaggiando attraverso i sette mari! Ma che figura farei se soffrissi di mal di mare e diventassi verde dalla nausea? È per questo che voglio questa barca su sei ruote! Il suo nome sarà la Jolly Ninja! La smetti di blaterare e vai avanti con il lavoro! Occupati del piano di cui mi hai parlato! Ah, sì! Anzi... Oh, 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 mini ninja! Prendete possesso degli altri carri! Veloci! Portiamoli via prima che trasformino anche questi! Combatteremo come l'ultima volta! Insieme!
catapulta! Niente male, eh? Super gatto balzo! Oh, continuo a dimenticare che non posso più farlo. Hai fatto un bel salto, gatto boy! Bella questa padrone. Fermati, Romeo! Arrenditi! Oppure proverai a inseguirmi con la tua super scia di lumaca, forse? Super scia di lumaca! Bella anche questa, padrone! Beh, tu non sei super in niente, Romeo! E il tuo costume da cattivo è proprio brutto! Oh, così mi ferisci! Hai ragione! Volevo essere elegante e conquistare il mondo con stile, ma i tuoi poteri mi doneranno ancora di più! Tu sei la prossima, piumetta! Cofetta! Stamina! Forza! Ehi! Guardate qui! Non avere poteri ha anche i suoi vantaggi! Sì! Il raggio di Romeo non ha effetto. Forse non c'è più niente da rubare. Anzi, meglio. Mi hai salvata senza i tuoi superpoteri. Molto eroico, secondo me. Hai ragione. Questo è il momento dell'eroe. Con o senza i poteri. Ma levati di mezzo, gattino! Il tuo aspirapoteri ha chiuso, Romeo! Robot! È